10 5 4 3 2 1 vai 200 testi e al rail ritarda sinistra 4 e al secondo rail chiude 3 lunga 80 destra 4 si in ritarda sinistra 4 sfiora sinistra attenzione attenzione ritarda destra 2 sale in ritarda sinistra 5 100 e al piri tornante sinistro 50 destra 5 chiude 4 chiude 3 per ritarda sinistra 2 sale in destra 4 2 tempi ripeto destra 4 2 tempi apre 5 il secondo ritarda sinistra 4 si per ritarda destra 4 apre a rovescio destra 5 credici fino a rosso e attenzione attenzione a rosso al muro tornante destro accenno sinistro per sinistra 5 lunga al secondo rail chiude 4 per accenno destro per sacrifica sinistra 3 per ritarda destra 2 più per sinistra 4 lunga lunga per ritarda destra 4 attenzione attenzione destra 2 si ripeto destra 2 si sinistra 5 ripeto sinistra 5 occhio sporco sfiora destra ritarda sinistra 5 lunga destra 5 si e ritarda sinistra 5 50 piega destra 100 destri dopo dosso stacca tornante sinistro sfiora sfiora destra per sfiora sinistra e al cartello sinistra 5 per ritarda destra 5 in sfiora sinistra e al cartello ritarda destra 3 lunga 20 ritarda e tieni sinistra 3 per ritarda destra 5 credici 200 al muro tornante destro ripeto al muro tornante destro occhio va bene Marco sinistra occhio alla macchina macchina vai va bene va bene va bene va bene bravo 200 al palo ritarda sinistra 3 80 ritarda destra 4 lunga credici in ritarda sinistra 4 ripeto sinistra 4 credici lunga 40 e al vedi rosso ritarda sinistra 3 ripeto al vedi rosso ritarda sinistra 3 e al rosso ritarda sinistra 3 20 per ritarda destra 5 per anticipa destra 3 per ritarda sinistra 3 sale e attenzione destra 2 no destra 2 no 30 tornante sinistro 50 ritarda sinistra 2 scicolo a per ritarda destra 3 apre no destra 3 apre no 80 ritarda e sacrifica sinistra 5 per ritarda destra 3 e vedi cartello apre 5 destra 3 vedi cartello apre 5 sfiora sinistra ripeto sfiora sinistra 40 ritarda sinistra 5 e al palo ritarda destra 5 e al tre destra 3 lunga accenno sinistro per ritarda destra 2 mi esagerà eh 3 tienila sfiora sfiora sinistra al vedi blu ritarda destra 4 in ritarda sinistra 4 chiude 3 sinistra 4 chiude 3 e alla pietra chiude 2 cira per accenno destro 20 e al palo ritarda destra 4 in sinistra 5 30 sconnessi ritarda destra 3 e alla casa ritarda destra 2 in destra 3 in ritarda sinistra 3 per sinistra 2 sale occhio per destra 4 e a fine rel chiude 3 ripeto a fine rel chiude 3 30 ritarda sinistra 2 apri 150 destri sconnessi ritarda destra 3 ripeto ritarda destra 3 sfiora sinistra per sacrifica destra 4 ripeto sacrifica destra 4 per ritarda sinistra 3 meno meno accenno destro per ritarda sinistra 2 per destra 2 40 destra 4 chiude 3 meno meno scivola apri 4 e al cartello ritarda sinistra 3 in ritarda sinistra 5 150 ci stai Marco ci vai vai vedi cartello ritarda sinistra 2 in attenzione attenzione destra 2 scende ripeto in attenzione attenzione destra 2 scende qua c'è lo sporco dopo eh 80 al rosso ritarda sinistra 5 per ritarda sinistra 5 tienila quasi un po' sporco eh tienila 100 destri e alle piante sinistra 5 chiude 4 alla casa meno meno 20 ritarda destra 3 ritarda destra 3 per ritarda occhio sporto ritarda sinistra 5 in ritarda destra 4 lunga per ritarda sinistra 3 ritardo ritarda sinistra 3 per destra 5 ripeto per destra 5 80 e al cartello anticipa destra 3 per ritarda sinistra 4 scende mamma mia coppetta ecco ci sta in sinistra ritarda sinistra 4 per destra 3 si ritarda destra 4 ritarda destra 3 apre in ritarda sinistra 3 per ritarda destra 3 sale sporco ripeto sale sporco in ritarda sinistra 3 accenno destro vai 30 ripeto accenno destro vai 30 sacrifica destra 2 per subito sinistra 1 sale tranquillo che è sportissimo va bene 200 destri sinistra 5 credici e attenzione attenzione dopo dosso accenno destro e accenno sinistro e accenno destro sacrifica 30 sacrifica destra 4 per ritarda sinistra 3 chiude 80 ai pini ritarda destra 4 chiude 3 questa chiude 3 in ritarda qua chiude 3 in ritarda sinistra 2 ah sporco 20 ritarda sinistra 3 30 ritarda sinistra 3 si per destra 4 e alla staccionata chiude 3 meno meno ripeto alla staccionata madonna chiude 3 meno meno in ritarda sinistra 2 lunga sinistra 2 lunga per ritarda destra 3 lunga 10 occhio la palla qua sinistra 20 ritarda destra 3 apre 50 e al muro ritarda sinistra 2 e sul ponte chiude sul ponte chiude 20 ritarda destra 3 20 ritarda sinistra 3 attenzione attenzione per destra 2 in ritarda destra 2 ripeto in ritarda destra 2 in sinistra ritarda sinistra 2 per destra 2 più per ritarda sinistra 2 per ritarda destra 3 20 ritarda sinistra 3 apre sinistra 4 tranquillo la macchina sinistra 4 per destra 5 stacca alla casa e destra 2 ripeto stacca alla casa e destra 2 per ritarda sinistra 3 scivola per ritarda destra 3 lunga apre sfiora sinistra per sfiora destra per ritarda destra 4 ripeto sfiora sinistra per sfiora destra per ritarda destra 4 sfiora sinistra scompone occhio scompone sfiora destra per sinistra 5 ne esagera sfiora destra piedi sinistra ritarda destra 4, sporca va bene, vai, al cartello sinistra 5 per, sacrifica accenno destro per ritarda, sinistra 3 sì, vai Marco, 80 sfiora sinistra, vai vai ancora, ritarda, destra 5 ok, bravo tranquillo ralletta, tranquillo bravo, sei trovato? stava mai che arredo eh, va bene, Marco grazie